mortadella fresca spero che si veda non vediamo molto bene vediamo molto bene vediamo molto bene vediamo vedete come sta a vedere vedete Che freddo. Che freddo. Non ci amo. È troppo fresca. È buona. Questa è appena tagliata, questa è appena tagliata, questa è appena tagliata. Salato. Questa è appena tagliata, questa è appena tagliata. Questa è appena tagliata. Ma guardate. Questa è appena tagliata. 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 La semplicità della vita è bellissima. Godere di piccole cose è bellissimo. Questa è appena tagliata. Questa è appena tagliata. Grazie a tutti.